romanticamente la parola amore, l'etimologia si attribuisce a amors, quindi senza morte. Ciò sta a significare che la parola amore è un sentimento o un legame che va oltre la morte. Ti ho conosciuto che eravamo piccoli e ingenui, ad una festa di un amico inconsapevole che quel fugace incontro sarebbe diventato poi tutto quello che abbiamo adesso. Come inizia l'amore? Con uno sguardo di solito, un sorriso, una parola, e subito si sente l'esigenza di accorciare le distanze con la persona con la quale il nostro sguardo si è incrociato. È stato difficile per me, piccola com'ero, capire che tu eri una di quelle persone che si incontra una volta nella vita. Ma quando, guardandomi negli occhi, mi hai chiesto di passare tutta la vita assieme a te, quella scintilla si è accesa senza più spegnersi, creando un incendio che continua a divampare. Ed è in questo momento che l'amore si solidifica e si fortifica, perché la strada non è mai semplice. Può essere in salita, ci sono tante difficoltà, e a mano che i viaggiatori vanno avanti in questo percorso, si sentono legati. Abbiamo affrontato di tutto, nonostante mille problemi siamo riusciti ad uscirne più forti. E con un bambino in omaggio. Quel bambino ci ha cambiato, devastato l'esistenza, rendendoci giovani genitori che hanno imparato strada facendo. Abbagliati da come una piccola vita potesse cambiare la tua in meglio. Senza di voi, entrambi, che siete stati e sarete la mia luce, non sarei riuscita ad essere la persona soddisfatta che sono oggi. Il vostro amore mi ha dato la forza per raggiungere quegli obiettivi che sognavo. Oggi siamo qui, uno di fronte all'altro, guardandoci di nuovo negli occhi per permetterci un amore che duri per sempre. Ti sposo perché nel mondo non troverei mai nessuno come te. Ti sposo perché sei il mio migliore amico. Ti sposo perché sei idiota, il mio idiota. Ti sposo perché la mia vita senza di te sarebbe grigia. Ti sposo perché ti amo 3000.
Questo giorno immensa, gioia per tutti noi. Voglio augurare tanta felicità a Martina, a Ale e a piccolo Christian. Carissimo Ale, il tuo percorso di vita è stato faticoso, ma grazie alla tua tenacia e buona volontà hai costruito il tuo futuro. Esprimo immensa gratitudine alle persone care, tra cui tuo padrino Antonio, alla carissima Martina. Auspico ancora tanti successi e al dolcissimo Christian auguro di vivere per sempre in una famiglia felice. Grazie a tutti. Essere sposati è come vivere le stagioni dell'anno. Ogni giorno è diverso, ma godetevelo sempre, perché sarà sempre pieno di colori e di amore. Siete già genitori di Christian, che state crescendo con tanta cura e tanto amore. E vi auguro in futuro che la vostra famiglia continui a crescere, poiché essere nonna è qualcosa di meraviglioso. Sono contenta che abbiate raggiunto nella vita i vostri obiettivi prefissati e vi auguro di poterne raggiungere sempre di migliori. Ricorda Martina che ti sarò sempre vicina, perché tu sei e sei stata la luce che ha illuminato la mia vita d'immenso, fin dal primo istante, rendendola meravigliosa, Martina. E vederti donna e mamma per me è una gioia indescrivibile, stupenda. Tanti auguri di un felice matrimonio. Vi adoro. Io l'ho finita stamattina. Ora tocca parlare anche a me. Sono molto imbarazzato e so già che, non essendo bravo a parlare, non sono il massimo, ma a scrivere queste frasi mi sono messo d'impegno, soprattutto dopo la sbronzata di ieri. Ebbene sì, siamo arrivati a questo momento, il giorno in cui diventerai ufficialmente la signora Negue. Dispiace, ti tocca.
Io sono una persona molto distratta, impacciata e con grossi vuoti di memoria. Dimentico spesso cose importanti, ma in realtà conservo dentro dei momenti magici che ho vissuto con te. Come quando ci eravamo fidanzati da poco ed eravamo alle Bocce, un quartiere di Lucera, e io scherzando feci un video dove parlavo ai nostri futuri figli. E penso che sia giunto il momento di farlo vedere a Christian, visto che ora c'è. Possiamo dire che i primi anni li abbiamo passati un po' sacrificati, ma sono contento di come li abbiamo passati. Abbiamo passato Covid, problemi di ogni genere. Nonostante tutto, il nostro punto focale era uno: far sì che l'anno successivo sia sempre meglio di quello precedente. E posso dire che così, ad oggi, è sempre avvenuto. Pronti a dire al mondo intero che niente ci potrà scalfire. E siamo super emozionati per quello che potrà accadere. Senza di te, chissà dove sarei ora, con la mia mania di buttarmi a capofitto, come Inosuke. Mi sarei perso da qualche parte del mondo. Avevo un mindset folle, avventuroso, anche troppo. Ma tu hai saputo tenermi a bada e allo stesso tempo hai saputo credere nei miei sogni e accompagnarmi. E la cosa bellissima di noi è che sappiamo prendere la passione dell'altro e condividerla insieme. Ci amiamo anche mentre ci odiamo e questa è una cosa fantastica. Non so quante volte abbiamo litigato come se stessimo per ammazzarci. E all'improvviso, come un semplice sguardo passa tutto e ci iniziamo a guardare imbarazzati perché non vogliamo più litigare. Senti, io accorcio perché è lungo, effettivamente è lungo. Quindi, accorciamo i tempi. Quindi, prometto di amarti e adorarti, nella bella e nella cattiva sorte, in buona salute, non scherzo, odi i convenevoli. Io oggi sono qui per amarti, per stringerti fra le mie braccia e proteggerti. Sono qui per imparare da te e crescere insieme il nostro futuro. Sono qui perché sennò i suoceri mi spareranno. E sono qui perché non c'è nessun altro posto in cui vorrei essere. Noi oggi abbiamo davanti a noi due ragazzi stupendi, ok? Che devo dire, e faccio un fuori programma, è stato emozionante vedere che nonostante tutto avete già compiuto la magia del vostro figlio, vi siete emozionati di nuovo e ci avete emozionati. Due giovani che non sono solamente una giovane coppia, ma a pieno titolo oggi diventano maestri di vita, perché avete tanto coraggio nell'affidarvi l'uno all'altra e nell'affrontare la vita di petto, ok? Quindi adesso ci uniamo anche noi alla vostra pacifica protesta d'amore, unendovi le mani. Adesso la pioggia non vi bagnerà più, perché sarete riparo l'uno per l'altra. Adesso non avrete più freddo, perché vi scalderete l'un l'altro. Adesso non sarete più soli, perché sarete compagnia l'uno per l'altro. Adesso siete due persone, ma avanti a voi ci sono tre vite, la tua di Martina, la tua Alex e la vostra. Andate nella vostra casa e iniziate la vostra vita insieme. Che bellezza vi circondi per il viaggio nel vostro futuro. Che allegria sia la vostra compagna fino al luogo in cui il fiume incontra il cielo. E che i vostri giorni insieme su questa terra siano lunghi e buoni. Piaccia che sia così. E crescendo impari che la felicità non è quella delle grandi cose, non è quella che si insegue a 20 anni, quando come gladiatori si combatte il mondo per uscirne vittoriosi. Crescendo impari che la felicità è fatta di cose piccole ma preziose, e impari che il profumo del caffè al mattino è un piccolo rituale di felicità, che bastano le note di una canzone, le sensazioni di un libro, dai colori che scaldano il cuore.
e bastano gli aromi di una cucina, la poesia dei pittori della felicità, e che basta il muso del tuo gatto e del tuo cane per sentire una felicità lieve. E chi l'ha scelta? E impari che la felicità è fatta di emozioni in punta di piedi, di piccole esplosioni che in sordina allargano il cuore, che le stelle ti possono commuovere e il sole far brillare gli occhi, e impari che un campo di girasoli sa illuminarti il volto. E impari che tenere in braccio un bimbo è una deliziosa felicità, voi già lo sapete. E impari che i regali più grandi sono quelli che parlano dalle persone che ami. E impari che nonostante le tue difese, nonostante il tuo volere o il tuo destino, in ogni gabbiano che vola, povero gabbiano, c'è nel cuore un piccolo grande Jonathan Livingstone. E impari quando sia bella e grandiosa la semplicità. Signor Alexandru, intende prendere in moglie la qui presente Martina? Sì, la voglio. Signora Martina, intende prendere in marito il qui presente Alexandru? Sì, lo voglio. A seguito della vostra risposta affermativa, io, ufficiale dello Stato Civile del Comune, dichiaro in nome della legge che siete uniti in matrimonio. Right.
you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain. You're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much. So much. You're the fear fading out on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire. On fire. Yeah, I'll let you set the pace. Cause I'm not thinking straight. My head's spinning around. I can't see clear no more. What are you waiting for? L'amore è il vento che fa incontrare le stelle quando la mezzanotte apre gli occhi e decide di scrivere la notte sotto un cielo dipinto di sogni. Amarsi significa far incontrare e far vivere insieme la luce nel buio, chiudere nella stessa stanza sia l'alba che il tramonto. Amarsi è tenersi la mano prima del precipizio e tenersela stretta anche quando si è toccato il punto di impatto.
Amarsi non è possedere insieme un segreto, ma essere posseduti insieme dal segreto. In un abbraccio è racchiuso tutto il calore di cui abbiamo bisogno e in un bacio sono racchiuse tutte le parole che non abbiamo il coraggio di dirci. Vuoto, che a guardarlo fa paura, ma che viene riempito solo da chi ha il coraggio di saltarci dentro.